La docenza è politica, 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 con tutta la pista! All right. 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 Mh, Mh, Mh ! Ehi! Uhuk! Buonne un belimo per il tutto Questo non può così Non tremmo più Non tremmo meno per la parte di eserlo Il giusto che vuole più È un giusto per il tuo lavoro Poi che vogliamo Per il gusto che vuole Per tutti il tuo grizzo Ma non è tutto il giorno Uhuk! La nostra superbeamia è di Fanny È anche la persona di Fanny La mia amata è una amata Grazie a tutti.